Ciao ragazzi e benvenuti al parchetto del Tagliagole. Oggi ragazzi, a grandissima richiesta, mi avete seppellito di domande dopo aver pubblicato quel pezzettino di video su Facebook. Prima prova assoluta con il banco della Warsharp. Coltelli non stroppati, solo col banco. Questo mi è venuto meglio, ma perché è il secondo che ho fatto. Porco Diaz! Rasoi, tanta roba, tanta roba. I due Ganzo sono sopravvissuti alla prima prova, tanta roba. Ho deciso di farvi un video su questo sistema della Warsharp elettrico, ragazzi, quindi con il motore. Ragazzi, prendetelo come un video, come un neofita di questo sistema si approccia all'uso, perché ovviamente lo uso da un paio di giorni, ho affilato 7-8 coltelli, quindi ragazzi da neofita vi parlo, quindi l'approccio di un neofita a questo sistema. Questo è il base, ragazzi, questo dovete prenderlo per forza, perché è quello con il motore, con il suo blocchettino per affilare. Poi vi dico che quello, io ragazzi però mi sono preso il Blade Grinding Attachment, praticamente trasforma il base ragazzi in una piccolissima levigatrice, una levigatrice in miniatura che però ragazzi secondo me funziona a bomba. Andiamo a vederla insieme. Eccoci qui ragazzi, pronti a condividere con voi quello che ho capito io per ora di questo sistema di affilatura della Warsharp Canonion Edition. Prima di tutto vi dico ragazzi, io gli ho montato direttamente l'accessorio opzionale, vi faccio vedere la confezione, eccola qui. Questo lo dovete prendere a parte, il Blade Grinding Attachment. Secondo me ragazzi i risultati che avete con questo, se sapete affilare a mano libera, perché non ha le guide ragazzi, sono decisamente superiori, riuscite a fare lame molto più lunghe rispetto alla versione standard che adesso vi faccio vedere. Questa è la versione standard ragazzi, questo qua è la versione standard, avete dentro questo accessorio che poi vediamo, infilate la lama lì dentro e avete un sistema guidato che vi permette di non sbagliare. Sinceramente ragazzi io l'ho provato un paio di volte, poi l'ho tolto. Secondo me, avendo questo aggeggio ragazzi che trasforma proprio il vostro Canonion in una levigatrice, secondo me il pezzo originale che vi danno di serie non serve. Ve lo faccio vedere, aspettate un secondo che apriamo la confezione così ve lo faccio vedere. Eccolo qui, eccolo qui. Al posto praticamente di tutto questo baracchino ragazzi c'è installato questo, avete la regolazione dei gradi, ok, regolate i gradi, il nastro passa qui come vedete, ok, qua ci fate andare dentro la lama, avete i gradi da regolare, appoggiate la lama a questi supporti da un lato e dall'altro, ok, regolandoli ovviamente l'ampiezza dei supporti la regolate qua, questo gira regolate. Una volta che avete scelto l'angolo giusto fate passare la lama lì in mezzo, il nastro gira e ragazzi in teoria non potete sbagliare. Ovviamente i nastrini come vedete sono diversi più piccoli rispetto a quello del banco, io lo chiamo il banco da lavoro ragazzi, rispetto al banco sono diversi, quindi non vanno bene. Col banco arriva il suo corredo e nella confezione originale invece avete il corredo dei nastri. Vi prendo anche quelli così ve li faccio vedere ragazzi, eccoli qua, avete tutti i nastrini per il pezzo, diciamo il pezzo standard. Ragazzi io l'ho usato un paio di volte, poi l'ho levato subito, a me sinceramente non mi ha mica convinto, però ovviamente parliamo sempre di primo utilizzo, però avendo il banco ovviamente lasciare attaccato questo è un po' da bingo bongo ragazzi, quindi non l'abbiamo lasciato attaccato. Ragazzi, banco Canonion, allora partiamo dalla parte principale, cioè dalla parte che c'è
il motore, partiamo dal motore. Allora ragazzi, il motore lo avete qua, qui avete il tastino, funziona come un normale flessibile. Schiacciate il tastino, bloccate il tastino e avete la rotellina per regolare la velocità. La mia ragazzi è tutta regolata sul minimo, giro al minimo così non scaldo, scusate ho spostato il cavalletto, così non scaldo troppo la lama. Quindi schiaccio, premo, mollo, resta in funzione senza tenerlo schiacciato e lo regolo sul minimo. C'è chi mi ha consigliato tutto sul minimo e poi quando vai a lucidare il filo con, eccolo qua, il nastro per lucidare, vai al massimo. Io sinceramente ho tenuto tutto al minimo, mi sono trovato bene ragazzi, mi sono trovato decisamente bene. Andiamo a vedere questo banco, ok, ve lo faccio vedere. Poi ragazzi vi ho anche fatto, adesso qua c'ho anche tutto il filo che gira, quindi un bel bordello, eccolo qua. Allora, una volta che voi avete attaccato il vostro banco ragazzi, qui avete praticamente il tendinastro, ok? Tirate, non so nemmeno cosa si vede all'interno, ma fuori mi stanno facendo dei lavori strada ragazzi, non riesco a registrare. Qui ragazzi avete il tendinastro, mettete e togliete praticamente tirando indietro questa levetta, ok? Mettete e togliete il nastro, poi nel video che vi ho fatto lo vedete. Per decidere la tensione del nastro, qui dietro avete la levetta, ok? Mollate la levetta, spostate su e giù il perno e quindi decidete quanta tensione tenere sul nastro, perché se state affilando un convesso, un full convex, è diverso che affilare un tagliente piatto. La regolazione la potete anche fare qua ragazzi, avete la rotellina, se la spostate nel buchino dietro, svitate e l'attaccate nel buchino là dietro, la distanza tra i due rulli dove andate a affilare è minore, il nastro resta più teso e quindi ovviamente riuscite a fare meno convessi taglienti. Io l'ho lasciata così perché sinceramente il tagliente convesso mi piace ragazzi. Qua dietro ragazzi avete una rotellina, questa qui la smollate, regolate i gradi a cui volete affilare, come vedete io l'ho messo su 20 gradi e praticamente queste rotelline si spostano su e giù, ok, dandovi l'inclinazione. Questi sono 20 gradi, ok? Ragazzi, il problema non è un problema, la specifica, diciamo, la caratteristica di questo sistema, secondo me, è che lo potete usare se sapete affilare a mano libera. Questo è il Satre di Estrema Ratio che abbiamo affilato ieri, che se va a fuoco fa un gran favore, eccolo qua. L'abbiamo affilato ieri. Allora ragazzi, come funziona? Vi mettono questo piattino, ma non è per andare ad affilare qua, il piattino è per tenere la lama dritta. Una volta che avete la lama dritta, la alzate dritta, vi appoggiate lì e andate a lavorare. Girate il coltello e andate a lavorare dall'altra parte, ok? Quindi appoggio, mi assicuro che sono dritto, salgo, passo la lama. Sinceramente ragazzi io l'ho provato a fare un po' di volte col piattino, se sapete affilare a mano libera il piattino non vi serve praticamente. Quello che è importante è tenere la lama dritta, visto che qua è già inclinato a 90 gradi, quindi non dovete inclinare la lama deve essere perpendicolare alla tavoletta, al terreno, al tavolo, a quello che volete e poi la passate così ragazzi, passandola così la affilate. Ovviamente è un discorso che sembra semplice se uno sa affilare a mano libera ragazzi, perché se uno non sa affilare a mano libera secondo me ragazzi è un po' un problema, non avete delle guide, capito? Una volta che avete preso la misura qua, che secondo me è un po' superfluo anche, cioè questo vi aiuta ma non vi aiuta così tanto. Una volta che siete qua poi dovete andare a lavorare con la vostra bella manina, poi lo vedete nel video. Ragazzi, secondo me il limite del sistema, che poi non è un limite, è il fatto di saper affilare. Metto via il Satre che ragazzi, considerando che l'ho affilato con questa, è veramente diventato un rasoio da paura, ho paura di tagliarmi. L'abbiamo messo nel suo foderino con la sua bella Ulticlip. Ragazzi, ripeto, sistema che funziona assolutamente bene. È un sistema che secondo me per funzionare al meglio ragazzi ha bisogno di un pochino di pratica. Se sapete affilare a mano libera
lo fate tranquillamente. Se ragazzi non sapete affilare a mano libera è un po' un problema, nel senso che dovete imparare. È uno strumento che vi regala, praticamente vi dà la possibilità di avere una piccola levigatrice. Ma tu ci dici che con le bacchette è meglio? No, non è meglio. Ma il sistema guidato a pietra è meglio? No, non è meglio, ragazzi. Qui ho fatto stamattina, intanto che facevo il video che adesso vedrete, ho fatto i due Adamas e il Benchmade Proper, ragazzi, proprio riprofilato quello in, non lo so, ragazzi, boh, un quarto d'ora tutte e tre, 20 minuti tutte e tre, compreso la riprofilata del Proper. È una cosa, ragazzi, che non potete fare. Ma con le bacchette ci metto un secondo. Sì, con le bacchette ci metti un secondo, però come ho già fatto nel video che vi ho fatto vedere, ragazzi, le bacchette non vanno bene per sempre. Perché non vanno bene per sempre? Perché mano a mano che le fate vanno ad allargarvi, a appannarvi. Andate a vedere il video che lo spiego bene, vi alzano il tagliente e quindi il coltello taglia sempre meno. Quindi a un certo punto dovete per forza prendere la pietra. Le bacchette vanno bene per dare una ravvivata. Tra l'altro la bacchetta vi dà la ravvivata al filo, ma ve lo fa tagliare ogni volta che la passate sempre un pochino meno. Qui invece, ragazzi, arrivate praticamente con il bevel perfetto. Tra l'altro fa dei taglienti, ragazzi, fa dei taglienti veramente cattivissimi, ragazzi. Fa dei taglienti da paura. Adesso non so cosa si vede qua perché è un po' buio, però fa dei taglienti che tagliano da paura, ragazzi, da paura in 5 minuti a coltello, considerando anche il cambio del nastro, che sicuramente c'è un modo più intelligente di cambiarlo rispetto a come faccio io, però ragazzi, secondo me funziona alla grandissima, a patto che sapete affilare. Adesso vi faccio vedere il video dell'affilatura dell'Adamas fisso che ho prima sfregato sul muro, ragazzi, per levargli il filo. Cioè, rendetevi conto quanto vi voglio bene. Ho sfregato l'Adamas sul muro per levargli il filo e farvi vedere in quanto poco tempo si riesce a ripristinare con questo sistema. Fermi tutti, una cosa che non vi ho detto che secondo me è interessante da sapere è che avete dentro 5 nastri, ragazzi, dal più fine, che è quello per lucidare, al nastro fine, al nastro medio, e 2 veramente spessi, ragazzi. Quelli sono veramente... Questo non l'ho ancora usato, ragazzi, il Proper l'ho riprofilato con l'altro che è questo. Ragazzi, 5 nastri. Sul consumo dei nastri sinceramente non mi pronuncio. Ho parlato con gente che mi dice si consumano in frettissima, ho parlato con altra gente che mi dice mi sono durati una vita. Quindi ragazzi, io aspetto di usarla per un po'. Questo video lo prendete come una presentazione, un uso da neofita. Io non l'ho mai usata, mi è arrivata, ho iniziato ad usarla, so affilare a mano, quindi vi consiglio quello. Però ragazzi, prendetela proprio come una presentazione e poi adesso mano a mano che me la studio troverò dei dettaglini e magari facciamo un altro video più preciso. Questa l'ho fatta perché mi avete fatto una capa tanta con le domande, così avete il video, un'infarinatura generale sull'uso di questa meraviglia. Ragazzi, video dell'affilatura dell'Adamas e poi conclusioni finali. Via!
Eccoci qui ragazzi, dopo aver visto l'approccio di un completo neofita a questo sistema di affilatura. Come vi ho detto, lo uso da un paio di giorni, ma avete ragazzi sommerso di domande e vi ho fatto il video. Mi riservo ovviamente di farvi più avanti un video, magari dove vado a spiegare qualche piccola malizia che ovviamente con l'uso imparerò a conoscere. Ragazzi, comunque i risultati per adesso sono fenomenali. Come dicevo, con il banchetto, ragazzi, con il blade grinding attachment, se sapete affilare a mano libera è una bomba, il requisito è quello. Io lo consiglierei solo a chi sa affilare a mano libera bene, infatti ragazzi, risultati paurosi. Questo ve lo ricordate ragazzi, il Benchmade Pro perché non tagliava la mazza della casa, che ho detto devo riaffilare. Ragazzi, paura, rasoio, ovviamente per lui ragazzi, mentre qui sono andato solamente a riprendere il filo dopo averlo levato sul muro, pensate che vado a sfregare il coltello sul muro per farvi vedere che poi la levigatrice funziona. Quindi ragazzi, qui ho solo ripreso il filo, qui invece sono andato proprio a cambiare l'angolo di affilatura andando a chiuderlo, quindi ho usato anche le grane più grosse per riuscire a chiuderlo. Ragazzi, i risultati per ora ottimi, ovviamente ci sarà da lavorarci sopra, a scoprire qualche piccolo trucchettino. Per ora il mio giudizio ragazzi è: se sapete affilare a mano libera, il blade grinding attachment, tutto in inglese fanno questi, ragazzi è veramente una bomba, una piccola levigatrice, funziona da Dio, se sapete affilare a mano libera è molto immediata secondo me, altrimenti ragazzi io sinceramente non ve la consiglio. Ragazzi, per il resto, grazie mille a Bjorlands per avermi fatto provare questo sistema a motore, ragazzi, elettrico, per me totalmente nuovo, dal Blade Grinding Attachment, ragazzi, dal sistema Worksharp elettrico, chiamatelo come volete, troppi nomi in inglese, dal parchetto del tagliagole è tutto, buona giornata e ciao!